Buongiorno a tutti, a chiaccio lungo e a chiaccio corto la politica di oggi, l'America comanda, l'Italia obbedisce la fama aumenta delle delinquenze cresce loro mangiano sempre carne e pesce, e che sangue che debbietta e la storia di quante fornesce, lo fatti è sempre lo stesso senza aranare, non si cantano messa senza il fuoco, non si coscia messa prima delle elezioni, ci abbuffano le promesse e dopo delle elezioni ci hanno faccio le fesse oggi sono tanti partiti repubblicani, fascisti e comunisti con i due anni che si spazia di Gesù Cristo Ricciarri Rato a PSG Rette! Napoli in vantaggio Higuain sul passaggio di mettenza ha messo la patria Napoli 1, Santoria 0 pubblicità, consigli per gli acquisti accattatevi e babà